nome dei volontari che fanno questa festa esprimiamo la nostra solidarietà al ministro Kyenge per tutte le cretinate che cretini continuano a dire in giro. I temi di questa sera sono la convivenza. Io dico solo due parole: la convivenza tra chi? Tra gli italiani e il resto del mondo. E il resto del mondo e gli italiani. Solo che gli italiani sono una briciola rispetto al resto del mondo. Una volta, quando eravamo a scuola, una volta si capiva cos'era il resto del mondo guardando il mappamondo o quelle belle carte geografiche in cui si vedevano i paesi e si cercava di capire chi erano quelli. Da qualche tempo a questa parte quelli li vediamo tutti i giorni. Ci sono problemi enormi da parte nostra verso loro, da parte loro verso nostra. Si tratta di discutere, vedere cosa fare. Il vostro compito. Passo la parola a Beppe Gioia. Grazie, io sono veramente contento di essere qui con voi, con il ministro Cécile Kyenge che finalmente abbiamo. Eccoci qua, ecco. Chi poteva essere no, è un'occasione molto ghiotta per stare insieme a una persona che sicuramente ha un fascino e delle caratteristiche personali e politiche che rappresentano un po' una piccola rivoluzione nel nostro mondo politico. Però prima di andare al clou della manifestazione volevo sentire dal sindaco Orsoni. Io una manifestazione così non la immaginerei lontano da Venezia, perché considerando anche il ministro come un appendice della città, però Venezia è sempre stata la città della comprensione, della convivenza, della capacità di integrare popoli diversi, culture diverse, religioni diverse. E quindi proprio in questo momento questa tradizione veneziana rappresenta quanto di più importante c'è, perché in una situazione politica così delicata, così complessa, così fragile, avere delle certezze su alcuni argomenti fondamentali di convivenza tra uomini e tra popoli è fondamentale. Il sindaco Orsoni rappresenta forse l'anima più attenta a questa realtà, a questa tradizione che ha fatto di Venezia da sempre un ponte di culture e di modi di unità, di modi di vivere e soprattutto capacità di comprendere l'uno con l'altro. Sindaco, è vero o no? Diciamo, intanto buonasera a tutti e benvenuta la nostra ministra che veramente con grande entusiasmo e con grande affetto le do il saluto della città per tutto quello che sta facendo e per quello che rappresenta per tutti noi. Venezia diciamo, è una città che ha sempre espresso una grande attenzione per il mondo, è una città di navigatori, è una città come tutte le città che si affacciano sull'acqua, che hanno fatto crescere la loro civiltà nel trasmettere la propria cultura e nel accogliere la cultura degli altri. È una città che è sempre stata, come dire, sensibile a questo modo di rapportarsi con gli altri. Devo dire che Venezia non ha mai percepito gli altri come un qualcosa di diverso da sé, ha sempre cercato di includere nella propria vita, nel proprio sviluppo economico, commerciale, ma soprattutto anche culturale, la gente, le popolazioni che venivano da altre parti. Quindi di questo la nostra città ne ha dato dimostrazione, ne sta dando prova in vari modi.
l'amministrazione comunale si è sempre impegnata con delle strutture apposite e con delle politiche appositamente dedicate alla integrazione appunto degli altri, perché costruire la nostra città non è escludere gli altri, costruire la città vuol dire arricchirla anche di quello che gli altri sono capaci di portare a noi, e io credo che Venezia sia cresciuta proprio su questo, sul saper assimilare quello che riuscivano i nostri mercanti a imparare andando lontano, ma anche e soprattutto nell'accogliere, nel far arrivare gli altri da noi. Allora, sotto questo profilo io penso che Venezia sia il luogo ideale per dibattere di tanti temi che riguardano l'accoglienza, la integrazione. Questa mattina sono andato a dare un saluto, poi c'è stato un incontro sul tema molto dibattuto dello ius soli. È un tema che va trattato evidentemente con grande delicatezza, perché non si può affrontarlo in maniera così manichea o tutti dentro o tutti fuori. È chiaro che la inclusione significa anche riconoscimento dell'altrui cultura, ma significa anche che chi viene incluso deve riconoscere la cultura nella quale si va a immedesimare, si va a sviluppare, e quindi sono temi che vanno affrontati, ripeto, con delicatezza ma anche con grande determinazione, perché non si possono lasciare questi temi per aria senza aver fatto delle scelte che danno anche la certezza a chi viene presso di noi, che sa quali sono le regole che si devono rispettare. Questo è un fatto, ripeto, di rispetto reciproco, e su questo io credo che si deve basare l'azione anche di un governo sensibile a queste problematiche, e mi sembra che la nostra Ministra stia facendo tutti gli sforzi che sono necessari e stia cercando con la sua pacatezza e col suo modo di essere così sereno nell'affrontare le cose, stia cercando di sensibilizzare al meglio la nostra opinione pubblica. Di questo credo che noi gliene dobbiamo essere molto grati, perché vedo in lei la persona giusta per promuovere e per portare avanti questi temi. Io mi fermo qui perché questa sera siamo soprattutto per sentire lei. Di me mi avete anche troppo. Grazie ancora signora Ministra, e buon lavoro per tutto quello che sta facendo. Grazie Sindaco, per rendere ancora più quest'area di suspense, prima di parlare con la Ministra, direi a Delia Murer, quali sono il PD ha tante strade davanti, tanti problemi da affrontare, credo che però sulla solidarietà e sull'integrazione ci siano dei percorsi ben costruiti che sicuramente rappresentano nel DNA del partito qualcosa di importante, vero? Grazie, buonasera a tutte e a tutti. Anch'io devo dire grazie a Cecilia di essere qui con noi. Sapevamo appunto che veniva in città e pensavamo che fosse giusto che il PD, il suo partito, offrisse un'occasione di approfondimento e di dialogo. Io direi questo: uno dei frutti del lavoro del PD, del Forum sull'immigrazione, che in questi anni ha tanto lavorato in tante parti d'Italia e ha già prodotto un cambiamento, ha prodotto prima di tutto la presenza in Parlamento di Cécile e anche di Khalid, un giovane uomo che si è tanto impegnato per le seconde generazioni.
ma devo dire che nel momento in cui si è insediato il governo Letta, credo che abbia fatto la scelta più giusta per far fare a tutto il Paese un passo avanti, e la scelta è stata la nomina di Cécile Ministro dell'Integrazione, perché questa scelta mette il Paese di fronte anche a delle responsabilità e evidenzia il percorso che è stato fatto in questi anni. Noi abbiamo tante persone di origine straniera che sono cittadini e vivono nel nostro paese, nelle nostre città, abbiamo tanti bambini. Stamattina si ricordava che nel comune di Venezia risiedono 32.000 stranieri e abbiamo 6.000 bambini, di cui 3.000 nati nel comune di Venezia. Quindi questo è un pezzo di città, 32.000 persone non sono un dato effimero, no? E come in questa città in altre parti d'Italia. Allora la cosa importante, l'impronta del PD in questo momento qual è? Secondo me è quella prima di tutto di investimento su di lei, ma anche sul fatto che il Parlamento produca dei risultati. L'investimento è quello di passare dalla politica della paura alla politica della concretezza e del passo avanti sulla convivenza civile. Noi non vogliamo che ci siano persone che stanno nel nostro paese da irregolari, però io devo dire che per creare quelle condizioni di cui parlava prima il sindaco, cioè che anche la persona che viene sappia quali sono i suoi diritti e i suoi doveri, bisogna cambiare le leggi, perché la Bossi-Fini è una legge che io molte volte ho detto produce illegalità perché è inapplicabile, e altri percorsi si sono via via aggiunti alla Bossi-Fini. Parlo della difficoltà dei permessi di soggiorno, del fatto che vanno rinnovati ogni anno, del fatto che costano anche più di 200 euro a persona. Quindi su queste cose noi porteremo il segno. Noi vogliamo che questa immigrazione, che è un dato strutturale del nostro paese, diventi una ricchezza del nostro paese. Ricordiamoci anche che gli immigrati che ci sono e sono regolari e lavorano nel nostro paese versano anche i contributi all'INPS, e se oggi c'è una crisi molti di loro stanno tornando nei loro paesi senza portarsi dietro quello che hanno messo da parte, quindi anche loro stanno contribuendo al benessere dell'Italia. Noi quindi dobbiamo ricostruire una storia di una presenza, uscire da una logica di paura, capire che questo è un dato strutturale della nostra società, e l'Italia del futuro si costruisce a partire da questi ragazzi, per cui l'Ius Soli temperato, da questi giovani, ma anche da tanti cittadini di origine straniera che ormai sono un pezzo della nostra società. Allora l'Italia non è più l'Italia di ieri. Io sono figlia di una persona che è emigrata e conosco quindi le vicende del vivere all'estero delle persone e di un ritorno che non è facile. Quella era un'altra Italia, poi abbiamo vissuto l'Italia del boom. In questo momento stiamo vivendo, abbiamo avuto un'Italia che aveva bisogno di lavoratori. Oggi viviamo una profonda crisi, e è una crisi che attraversa le famiglie italiane ma anche le famiglie straniere. Non facciamo l'errore di non scommettere su tutte le risorse che l'Italia ha per costruire il proprio futuro, a partire dalla scuola, da tanti aspetti. Ma quello che io direi più importante è proprio dare un segnale. Allora, sullo Ius Soli già un segnale è stato dato e poi Cécile lo spiegherà, ma dobbiamo uscire con una legge, ma si possono fare anche tanti altri piccoli atti che costruiscano il percorso per una legislazione nuova e per un cambiamento reale. L'investimento è che siamo tutti vicini a Cécile, e anche il fatto che gli atti di razzismo che si sono realizzati nel nostro paese ci devono vedere tutti reagire, non reagire lei, ma reagire tutti noi nella sfida della costruzione della convivenza, perché solo questa, la conoscenza delle differenze e la valorizzazione di una
civiltà comune, di diritti e di doveri degli italiani e dei nuovi italiani, è quella che ci permette di costruire un futuro importante. Ecco, credo che questa sia la sfida, la solidarietà, la socialità e investire sul futuro. Questi sono dei dati che il PD porta dentro il governo e li porta anche tramite la persona di Cecilia. Grazie. Per usare un linguaggio un po' giornalistico, il ministro Kyenge ha iniziato un po' in sordina, appariva un po' timida, perché siccome viviamo anche in un momento in cui la capacità di bucare il video, come si suol dire, è importante, devo dire che in 3 mesi, da tanto tempo è il ministro, è diventata molto più capace di far fronte a quello che le si richiede. Lei intanto ha capito che rappresenta un simbolo, ha una responsabilità quasi di aver portato all'interno del governo e quindi di fronte agli italiani, di aver fatto toccare con mano un problema che latitava o che comunque era sopito nella mente delle persone. Quindi un saluto è doveroso a tutti i volontari, a tutti voi che siete qui in questa serata, ma anche in tutti questi giorni per la festa democratica, e quindi credo che da parte mia un ringraziamento per il contributo che state dando al partito, dalla base che ci sostiene anche noi che siamo all'interno del governo, è importante. Per rispondere alla domanda dovrei dire sì, io credo che il modo giusto è quello di dire: io cerco di fare quello per cui sono lì, devo guardare avanti, devo cercare di fare la cosa giusta, devo essere responsabile per cercare di dare delle risposte al motivo per cui sono stata scelta. Non è facile portare avanti perché molte volte ci sono cose che intralciano il nostro cammino e che cercano di parlare più forte per impedire di far vedere ciò che noi stiamo facendo, ma credo che la forza delle persone, il calore, l'amore delle persone mi ha fatto capire che tutto quello che passa davanti a me per cercare di non far capire la cosa giusta da fare non deve fermarmi, e quindi se io non mi fermo, perché non cammino con le mie gambe ma con le vostre. Sono passati soltanto 90 giorni da quando il suo ministero è stato sempre sotto i riflettori della stampa, delle televisioni e anche delle polemiche. In questi 90 giorni che cosa avete portato a termine? Non grandi avvenimenti, però dei piccoli passi molto significativi, credo. Sì, grazie anche per la domanda, perché credo che andando sul territorio noi dobbiamo raccontare anche le cose che stiamo portando avanti al di là degli obiettivi, ma far capire anche le cose concrete che siamo riusciti a fare. Il mio ministero è il Ministero per l'integrazione e anche la delega per le politiche giovanili. Nei primi 100 giorni di governo siamo riusciti in un tema così importante come quella della cittadinanza a poter sostenere tantissimi progetti sul territorio che rafforzano l'idea della cittadinanza, dalla cittadinanza onoraria a tutto quello che porta e cambia culturalmente il nostro paese. Il mio ministero è riuscita a far mettere all'interno del decreto del fare una norma molto importante, quella dello snellimento delle pratiche dell'iter per la cittadinanza. Da ormai alcuni giorni, quindi da alcune settimane, il bambino, cioè il neomaggiorenne che ha diritto ad avere la cittadinanza,
può fare la richiesta, e questa richiesta deve essere accompagnata non soltanto da un documento che è il certificato dell'anagrafe, che molte volte ha messo in difficoltà moltissimi giovani e li ha visti interrompere improvvisamente il loro percorso di integrazione, ma anche attraverso altri documenti: certificato di iscrizione alla scuola, certificato di iscrizione alle liste mediche, per riuscire a far capire che se vogliamo garantire i diritti lo possiamo fare. Sempre in quel decreto noi abbiamo messo l'obbligo da parte degli enti locali, quindi dei comuni, di comunicare a 17 anni e 6 mesi a tutti i giovani che hanno i genitori di origine straniere quali sono i loro diritti, la possibilità di conoscere i loro diritti e di poter fare la richiesta. La non conoscenza dei propri diritti ha messo in difficoltà molti giovani che ahimè crescono a scuola molte volte senza conoscere alcune realtà, e si ritrovano improvvisamente a 18 anni e capiscono di essere stranieri, di essere diversi, e magari hanno perso quel tempo necessario per poter fare la richiesta di cittadinanza, che è da 18 anni a 19 anni. Sempre in quel decreto abbiamo anche introdotto l'obbligo da parte delle strutture che si occuperanno delle pratiche per la cittadinanza, l'obbligo di utilizzare strumenti informatici, e quindi l'utilizzo di strumenti informatici riduce tantissimo il tempo di attesa, ma anche tutto il tempo per l'iter burocratico. Questa per quanto riguarda la cittadinanza, ma noi abbiamo portato avanti anche alcuni elementi lavori che non sono stati evidenziati in questi ultimi mesi. Dal 30 di luglio è stato aperto un tavolo per un percorso per l'elaborazione di un piano triennale contro il razzismo, e questo abbiamo accelerato anche i tempi dovuto anche a tutto quello che è successo dal momento della mia nomina. Il tavolo durerà, quindi un tavolo triennale, sarà rafforzato dal contributo della società civile, dal contributo degli enti locali, ma anche sarà un tavolo interministeriale. I lavori si concluderanno all'inizio del mese di novembre, e questo piano triennale seguirà due strade: da una parte rafforzare le leggi che noi abbiamo contro il razzismo nazionale e internazionale, dall'altra parte anche quella di rafforzare la formazione, la sensibilizzazione e l'informazione in settori come quella della comunicazione, lo sport, la scuola, l'alloggio, nel welfare, il lavoro, e credo che sia fondamentale poter cominciare a parlare di questo. Altri temi poi li toccheremo durante la serata, ma volevo soltanto chiudere con le politiche giovanili e far sapere che a breve, fra pochi giorni, uscirà il bando per il servizio civile nazionale. Dopo un anno di immobilismo, il mio ministero è riuscito a trovare delle risorse, circa 92 milioni, per cercare di investire sui giovani, il protagonismo dei giovani anche in un settore come il servizio civile nazionale, che deve cominciare a guidare i nostri giovani a poter essere protagonisti nella nostra società. Inizio a sottolineare alcuni aspetti molto interessanti, concreti, precisi, con legge. Sono delle cose che si sono già ottenute, ma se lei dovesse stilare una roadmap, chiamiamola così, della sua azione nel governo per i prossimi 18 mesi, come dice sempre il Premier Letta, quali punti fondamentali vorrebbe portare avanti, al di là delle decisioni concrete che avete già preso in questi mesi? Sì, intanto io lavoro non per i 18 mesi né per i 5 anni, anche se dovesse andare a casa prima, ma io devo lasciare un piano di lavoro e non pensare soltanto al momento emergenziale. Ecco, il piano di lavoro che sto portando avanti è un piano molto ambizioso, ma credo che
con la semplicità e la possibilità di collaborare con la base, con il territorio, gli enti locali e la partecipazione di tutti, sicuramente riusciremo a realizzare. Il primo obiettivo è quella che mi sono posto dal momento della mia nomina. Sono oltre 3 mesi che io sto girando in tutto il paese, vado in tutti i luoghi, anche nei paesi più piccoli dove nessuna istituzione ha mai messo piede. E questo mi ha fatto capire che la gente aveva bisogno di questo. Vado lì per ascoltare, sentire, cercare di individuare le buone pratiche, capire quali sono le proposte, e la prima fase di monitoraggio, di censimento mi porterà a poter elaborare una rete di buone pratiche, cercare di mettere insieme tutte queste buone pratiche e dare una mano anche alle istituzioni locali che tante volte si sentono soli e abbandonati, perché a volte hanno bisogno anche di poter scambiare, condividere alcuni progetti. È la prima fase del mio percorso, che oltre al lavoro di quello che ho evidenziato è anche questa, quella di lavorare con il territorio, e inoltre quello di poter arrivare a poter riuscire a dare un aiuto a un altro settore che mi sta a cuore e che è una delle mie deleghe del mio ministero, la Commissione Adozione Internazionale, dove abbiamo tantissime difficoltà. Vorrei riuscire ad arrivare con questa Commissione Adozione Internazionale di dare veramente una mano alle famiglie, mettendo sempre al centro il benessere e l'interesse del bambino. La Commissione Adozione Internazionale vuol dire anche rafforzare i rapporti del paese da dove provengono i bambini. Forse pochissime persone lo sanno, ma l'Italia è il secondo paese in numero di bambini adottati nel mondo, subito dietro gli Stati Uniti. Quindi è un settore molto importante e le famiglie hanno bisogno. Mi sono posta alcuni obiettivi in questo settore, quella di poter riuscire a venire incontro con la riduzione dei tempi, lavorando da un punto di vista giuridico anche con la commissione interministeriale, da un punto di vista giuridico, da un punto di vista economico, ma anche quella di riuscire a aumentare il numero di enti pubblici che possono riuscire ad accompagnare il percorso dell'adozione. Per adesso noi abbiamo Torino e abbiamo Napoli. Ci dovrebbero essere tantissimi altri enti che devono dare una mano alle famiglie, a fianco giustamente all'enorme lavoro che stanno facendo le organizzazioni private. Per quanto riguarda il tavolo Rom Sinti e Camminante, che è un altro tema molto importante ma è anche molto difficile, molto delicato da seguire. Noi a breve faremo un tavolo il 17 di settembre per una valutazione di quelle che sono state le linee guida europee, che sono integrazione scolastica, integrazione abitativa, integrazione lavorativa e integrazione per quanto riguarda la sanità. È uno degli obiettivi principali del mio ministero, essendo anche il Ministero dell'Integrazione, è quella di riuscire a portare avanti, partendo anche dai diversi approcci dell'integrazione su tutto il territorio, riuscire a portare avanti anche una legge sull'integrazione. Nel nostro ordinamento non esiste integrazione, l'integrazione può avere diverse interpretazioni. Noi dovremmo riuscire alla fine del mio mandato ad avere un'idea molto chiara, coinvolgendo tutti, riuscendo alla fine questo percorso nazionale anche all'interno della Comunità Europea. Quindi la Comunità Europea per primo ci deve accompagnare in tutti questi passaggi, perché credo che il tema dell'integrazione non è un tema unicamente italiano, ma un tema che deve guardare tutta la Comunità Europea. E io ho posto questo problema con il tema della cittadinanza e il tema dell'accoglienza all'interno della Comunità Europea, che deve essere il nostro partner importante in questo cammino. Sì, perché sono ripresi anche gli sbarchi ultimamente, ci sono delle situazioni particolari, e proprio lei nel suo discorso ha detto che l'Europa deve darci una mano, deve intervenire, deve fare sì che questo problema non resti soltanto un problema italiano, ma che venga
recepito nella politica europea. Tante idee, tante iniziative, qualcuno però, lei è un sottotiro, diciamo così, sia a livello personale sia a livello di ministero. Questo le dà forza, la demoralizza, questa capacità di poter rispondere con serenità a critiche che non hanno nessun costrutto fondamento. Ecco, io magari qualcuno rimarrà deluso, ma mi rafforza perché e quindi credo che se qualcuno aveva qualche progetto in mente, aveva qualche obiettivo un po' diverso, io non mi fermo, non ho neanche tempo di pensare ad altro, vado avanti, guardo il mio lavoro e so che il mio obiettivo è quello di poter servire un paese, il mio paese, l'Italia. La sua politica o comunque quella dell'integrazione ha avuto un riscontro, avete trovato dei punti di convergenza con altri paesi proprio per affrontare al meglio questo problema che si trascina ormai da anni? Non parlo dei rifugiati politici che stanno arrivando dalla Siria o da altre zone coinvolte in conflitti o in guerre, ma l'arrivo dei migranti, chiamiamolo così, a livello europeo viene recepito come un problema di tutti e non soltanto dei poveri abitanti di Lampedusa che sono stati sempre sottoposti a uno stress non indifferente. Sì, questo è un problema di dialogo, di diplomazia che noi abbiamo messo in atto. Intanto dovrei anche dire una cosa, quest'anno la gestione anche degli sbarchi è cambiato grazie a un tavolo che si è istituito in seguito anche a errori, anche limitazioni che noi abbiamo notato dopo l'emergenza Nord Africa. Questo tavolo è un tavolo interministeriale, un tavolo dove sono presenti anche enti locali, è un tavolo per riuscire a gestire meglio l'emergenza, in modo che le persone non rimangano negli stessi luoghi soltanto a Lampedusa, ma anche questa accoglienza, quindi un piano di accoglienza che possa ridistribuire velocemente le persone. Allora, se da una parte l'Italia sta facendo questi sforzi per cercare anche di venire incontro a un fenomeno che non deve essere gestito soltanto localmente, dall'altra parte ci sono dei punti su cui noi stiamo lavorando, che sono quelli della Convenzione di Dublino, sono dei punti che provocano impotenza negli amministratori locali, soprattutto quelli che hanno il primo contatto con le persone che vengono da fuori. Le persone che arrivano nel paese Schengen devono chiedere lì, devono fare l'identificazione, il riconoscimento e richiedere lì l'asilo, oppure essere ricevuto da una commissione per capire se sono rifugiati o se non sono rifugiati. Questo è uno dei primi problemi che mette in ginocchio molte persone, ma mette in ginocchio anche molti migranti, perché molti non considerano l'Italia come un paese di arrivo, ma lo considerano l'Italia come un paese di transito, e quindi da lì derivano moltissimi effetti di autolesionismo. Diventa un problema non soltanto burocratico, ma anche un problema umano, cioè un problema che bisogna cercare di rafforzare anche attraverso una buona politica a livello della Comunità Europea, per cercare di far capire questo dramma e soprattutto in questo momento far capire che la presa in carica, la gestione di un fenomeno in un momento in cui c'è un'emergenza umanitaria, una crisi umanitaria, non deve essere di un singolo paese, ma deve essere di tutta la Comunità Europea. La Comunità Europea ha degli strumenti, ci sono alcuni strumenti e alcune norme che parlano proprio di questo, ma credo che il lavoro della diplomazia deve andare proprio qui, far capire l'Unione alla Comunità Europea di questa responsabilità
e potrebbe essere anche un tema per la campagna degli europei dell'anno prossimo, che deve essere basata sui diritti umani, deve essere basata sulla conoscenza di cosa significa essere una comunità europea. Non è soltanto una comunità economica, è una comunità politica, ma è una comunità dove dobbiamo partire anche da una solidarietà. Che esplode periodicamente è proprio quello dei centri di identificazione, che ce ne sono tantissimi in Italia, che sono qualcuno dice dei veri e propri lager che bloccano proprio da un punto di vista umano il tema dell'accoglienza. Lei cosa proporrebbe se ha un... Ma io insisto anche qua. Quando ho proposto per esempio lo Ius Soli non avevo proposto un modello, ma avevo indicato una via, quella di evidenziare un problema, di chiedere una riflessione, e che il modello deve essere la conclusione, la mediazione di un confronto tra diversi soggetti. Ecco, questa dovrebbe essere la via da seguire anche su tanti altri temi, come quello dei centri di identificazione e di espulsione. Come ho detto prima, io sto girando su tutto il territorio nazionale, sono stata a Crotone, ho visitato il centro di identificazione di Isola Caporizzuta, sono venuta 2 giorni fa dalla Sicilia e ho visitato il centro di identificazione di Trapani, e credo che lavorare per poter cambiare vuol dire anche riuscire a evidenziare, andando sul territorio, tutti questi temi con le persone sul territorio, confrontandosi e alla fine mettendosi tutti allo stesso tavolo per elaborare quel modello che deve essere giusta, non per la ministra, ma deve essere giusta per la società. Quanto deve costare fare il ministro? Mi è cambiata la sua vita di donna e è impegnata adesso in politica in modo quasi esclusivo. Tanto, è cambiato tantissimo, anche perché io ho sempre ripetuta, io sono partita giovanissima dal paese di origine, sono arrivata in Italia, volevo semplicemente fare il medico, e quindi da lì io sono riuscita a fare medico e oculista. Questo era il mio sogno, diventare medico oculista. Poi nella vita ci sono dei cambiamenti, bisogna riuscire ad accettare, bisogna essere flessibile, e ho capito che io volevo diventare medico, ma il medico lo si può fare anche essendo ministra. Vuol dire essere al servizio dell'altro, vuol dire prestare attenzione e essere pronto per dare aiuto al prossimo. Mi è costato un po'. È sempre difficile conciliare le esigenze della famiglia e quelle del lavoro. Esatto. Ministro, abbiamo una conclusione, se poi magari qualcuno dei presenti vuol fare qualche domanda, ma credo che i tempi siano molto stretti. Senta, lei oggi è venuta nell'Endo, ha vissuto una giornata, penso, bella a Venezia, ha visitato. Che tipo di rapporto ci può essere tra la bellezza di una città come Venezia e comunque la capacità di riuscire a capire, di riuscire a vivere queste esperienze? Che tipo di ricchezza le portano nella sua azione quotidiana? Venezia di per sé è già una ricchezza, quindi già arrivare qui, vedere, entrare in contatto con la gente, capire anche le cose che si stanno facendo, vedere anche le bellezze stesse di Venezia, fa capire che dietro quelle bellezze c'è stato l'amore di tante persone. Quindi per me Venezia è già una risorsa molto importante, che le cose belle
importante si fanno con amore, con pazienza, con il contributo di tutti, e lo dobbiamo fare convinta di quello che vogliamo fare. Poi oggi Venezia mi ha regalato una bellissima opportunità. Il tema delle diversità, il tema della cittadinanza, essere accolta da questa iniziativa che viene portata da Venezia, la Biennale del Cinema, è molto bello perché vuol dire che io attraverso il cinema posso esprimere ciò che magari non passa da un'altra parte, ma il cinema lo può fare, può trasmettere questo messaggio. Ecco, Venezia mi ha regalato questo, magari non vedrete il mio viso, ma il messaggio che rimane attraverso un film, attraverso un documentario, passerà attraverso i vostri muri e non ve ne accorgerete, entrerà nelle vostre camere, va dritta al cuore e sicuramente riesce a cambiare qualcosa che forse nemmeno io sono in grado di fare. Sì, io oggi ho seguito praticamente i film che ho patrocinato, quindi il film... La sua esperienza personale con il film sì. Via col vento. No, diciamo che a me piacciono film di denuncia, di storia personale, però c'è anche i film di Totò. Mi piacciono i film di Totò. Senta, siamo in conclusione. Lei nelle difficoltà diventa sempre più forte. Se dovessimo dire alle persone che ci stanno ascoltando cosa devono fare, perché anche complessivamente stiamo attraversando un periodo non semplice. Poi farò una domanda a Delia proprio molto veloce sul prossimo congresso del partito del PD. Cosa si augura che succeda nel congresso che ormai dovrebbe essere alle porte? Che noi dovremmo scegliere la persona giusta, dovremmo andare al di là del nostro spazio personale, del nostro piccolo, per riuscire a vedere con altri occhi la persona capace di guidare il nostro partito. Ne abbiamo bisogno. A proposito di congresso del PD, cosa possiamo dire? Ma io quello che direi a proposito del congresso del PD è questo: penso che sia importante che il nostro congresso riparta dalla gente e dai problemi, e credo che questa discussione di questa sera sia un pezzo di quello che deve essere la politica che noi porteremo al congresso. E allora è importante scegliere la persona che saprà interpretare, ma è anche importante riacquistare un protagonismo e una voglia di cambiamento che ci pervade e che magari si è un po' smarrita nelle difficoltà di questo periodo. Allora io dico, i temi più difficili sono quelli che delineano di più invece il futuro. Questo è uno di questi e è un tema che deve segnare profondamente la proposta politica per il congresso. Grazie. Questa è una domanda troppo piccola. Io faccio il tifo per chi sarà in grado di esprimere meglio quello che diceva prima anche Delia e quello che sta facendo in qualche misura Cecile in questo settore, cioè la concretezza. Io penso che il PD debba recuperare la voglia di dare un messaggio importante o dei messaggi importanti alla gente, dei messaggi che sono rivolti alla soluzione dei problemi concreti della gente, senza pensare a fare una politica contro qualcuno, ma una politica a favore di tutti noi, della gente. Credo che se il PD al congresso uscirà con una forte volontà di rinnovamento e di proposizione di proposte attive, credo che il PD potrà guardare al futuro ed essere una forza importante per tutta l'Italia. Può essere anche il mio collega, perché no? L'esperienza di sindaco da sempre
ci ha proposto, perché poi noi parliamo sempre di grandi temi eccetera, però c'è necessità, c'è bisogno di provvedimenti concreti. Può annunciarci qualcosa di particolare che verrà messo in cantiere nelle prossime settimane, dopo la ripresa, dopo le vacanze? Sì, io sto lavorando molto su due punti in particolare. Uno è quella sul razzismo, quindi che vedrà la mia partecipazione alle Nazioni Unite e anche in Colombia, dove con il contributo dell'Italia dovremo comunque far capire che il problema delle discriminazioni e del razzismo è un problema che deve essere affrontato non soltanto dall'Italia ma oltre le frontiere, dall'Europa, e quindi la mia presenza alle Nazioni Unite sarà molto importante per questo. Dall'altra parte anche il tavolo che a breve sto riaprendo presso il mio Ministero, un tavolo interministeriale con la collaborazione di esperti e dove saranno presenti anche enti locali per affrontare i temi dell'immigrazione in seguito a tutto quello che ho raccolto sul territorio, in seguito anche a molti temi che verranno da quel tavolo, per riuscire finalmente ad affrontare e vedere andare verso una revisione anche di norme che regolano l'immigrazione. Grazie. Io credo che di integrazione e immigrazione abbiamo sempre sentito parlare, non è un tema che si affaccia adesso alla cronaca. Credo che dopo le parole del Ministro, molto concrete, molto serene, credo che ci sia la possibilità, non si sente, dico, dopo aver sentito il Ministro appunto i temi dell'immigrazione, della convivenza sono sempre stati affrontati in vari appuntamenti. La cosa che personalmente ho ricevuto stasera da parte del Ministro è il senso di serenità con cui lei si pone degli obiettivi che da fare rimane policy, perché non è semplice, e soprattutto questa capacità di raccontare a noi delle cose concrete che magari dopo aver letto giornali, guardato le televisioni, robe così, forse nessuno di noi o pochi di noi conoscevano. Grazie per questa operazione verità, chiamiamola così, di quello che sta portando avanti il governo, e vista la grinta serena del Ministro, sono sicuro che avremo degli altri risultati a breve tempo. Grazie ancora e grazie a voi per la vostra.